c'est à moi que revient donc l'honneur et la charge de faire un cours sur l'histoire de l'Afrique. Oggi è il mio compito e l'onore di fare una digressione alla storia dell'Africa. Alors, c'est un honneur car être devant un auditoire qui s'intéresse aux activités de l'African Summer School, c'est être devant un auditoire qui se montre solidaire de l'aspiration des peuples africains aux droits de l'homme, à la démocratie et à la prospérité économique. È un onore, perché essere davanti ad un pubblico interessato alle attività di Africa Summer School è come essere davanti a delle persone solidali alle aspirazioni dei popoli africani, ai diritti dell'uomo, alla democrazia e alla prosperità economica in generale. Autrement dit, c'est être devant un auditoire qui atteste de son parti pris humaniste et de sa confiance dans l'avenir de l'Afrique. In altre parole, essere davanti ad un uditorio che manifesta attivamente il suo lato umanista e umanitario e che ripone altresì enorme fiducia nell'avvenire dell'Africa. Alors, c'est aussi une charge, car ce cours exige de relever un défi d'ordre qualitatif. È anche un dovere, in quanto questo corso esige un alto livello qualitativo, espresso nel suo bisogno di comprendere la storia dell'Africa. Alors, d'ordre qualitatif, car venir assister à un cours sur l'histoire de l'Afrique traduit souvent un besoin de comprendre, un besoin d'avoir une intelligence de l'actualité politique, économique et sociale qui a cours en Afrique. La tentation est grande de se tourner vers le passé pour y trouver la clé de ce qui permettrait de comprendre la logique interne de cette Afrique qui, en toute apparence, stagne et sombre au lieu d'avancer. Bisogna dunque trovare una spiegazione nel presente, anche se la tentazione di voltare lo sguardo verso il passato è forte, nel tentativo di scovare la chiave di lettura che ci permetterà di comprendere la logica nascosta di quest'Africa, che all'apparenza sembra stagnare nel buio, invece di avanzare nella luce. Alors, l'histoire peut-elle nous fournir une explication aux difficultés du présent? Alors, je pense que la discipline historique a cette vertu, à condition toutefois que l'analyste aborde la lecture du matériau historique sans préjugés ni dogmatisme. Allora ci poniamo una questione. La storia africana può fornirci una spiegazione per chiarire le difficoltà nel presente? Il professore dice sì, la storia ha questo potere, ma a condizione che l'analista si avvicini alla lettura del materiale storico senza pregiudizi né dogmatismi. Ed è quello che mi sono imposto di fare io nella redazione del corso di storia generale dell'Africa. Donc, c'est ce que je me suis efforcé de faire dans la rédaction du cours sur l'histoire générale de l'Afrique. Ai-je réussi au point de pouvoir vous donner une réponse aux questions que l'actualité africaine suscite dans votre esprit? Ce sera à vous de me le dire après le cours. Voilà. Quindi con questa domanda il professore si chiede se è riuscito a offrirvi una risposta plausibile alla questione che l'attualità africana suscita.